L'estate nella città di Arandale Non potrebbe essere più calda o più soleggiata Ma tutto sta per cambiare Per sempre Arandale È completamente ghiacciata Freddo, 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 freddo Ah, un'uvofera di neve a luglio, sì? La terra è coperta dalla neve perenne Scherziamo? Se non facciamo qualcosa, moriremo congelati Vuoi parlare di un problema? Io vendo ghiaccio per vivere Non ci sarà molta richiesta adesso Insomma, la situazione è congelata Milady Imbarazzante Non che tu sia imbarazzante, ma siamo... Io sono imbarazzata, tu sei bellissimo Aspetta che... Ciao a tutti, sono Olaf Ciao! Fai paura? Non lo voglio! Cominciamo male So come far finire l'inverno Vieni ti! Amo la velocità! No, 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 no Tira giù i piedi È stata appena laccata, ma dove sei cresciuta? In una stalla Corriamo per tornare l'estate! Sono un po' fuori forma Lupi! Giù! Tutto bene? Ho il cranio tosto Io non ce l'ho, il cranio La testa gira Il cranio sembra un piccolo unicorno Dobbiamo solo sopravvivere alla bufera! Non è una bufera! La stregoneria È mia sorella Potevi dirlo prima? Acchio! Brutto cattivo Non si tirano i pupazzi di neve! No, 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 furia scatenata Lascia stare il mostro di neve Sono calma Bene Ma dai! Olaf, ti stai sciogliendo Vale la pena sciogliersi per qualcuno Ma questo non è il momento Forza, bello, più veloce! Olaf! Tenete duro, ragazzi! Non mi sento più le gambe! Non mi sento più le gambe! Quelle sono le mie gambe! Per favore, acchiappi il mio popò! Mi sento molto meglio!